Ho una bella giornata di ferie, potrei anche rilassarmi un po'. Sto piano un po' sporco. Fingi con pazù, amore. Perfetto, perfetto. Amore, sono tornata. Come è andato, tesoro di ferie? Sei stato tutto il giorno sul divano come tuo solito? Certo, tanto lo so che non hai fatto niente. Ma tesoro, veramente... Non dire niente, che tanto lo so che non hai fatto nulla. Ma avevo fatto anche la cena. E allora dillo, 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 ce l'hai con me, ce l'hai con me, dillo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.